Litanie dei Santi. Novena per la salvezza della patria. Insegnata da Gesù a Suor Faustina Kowalska. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio ed allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Vieni, Spirito Santo. Manda a noi dal cielo un raggio della tua luce. Vieni, Padre dei poveri. Vieni, Datore dei doni. Vieni, luce dei cuori. Vieni, Consolatore perfetto. Ospite dolce dell'anima. Dolcissimo sollievo. Nella fatica, riposo. Nella calura, riparo. Nel pianto, conforto. O luce beatissima. Invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza nulla è nell'uomo. Nulla senza colpa. Lava ciò che è sordido. Bagna ciò che è arido. Sana ciò che sanguina. Piega ciò che è rigido. Scalda ciò che è gelido. Drizza ciò che è sviato. Dona ai tuoi fedeli, che solo in te confidano, i tuoi santi doni. Dona virtù e premio. Dona morte santa. Dona eterna gioia. Amen. Alleluia. Credo. Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo. Nacque da Maria Vergine. Patì sotto Ponzio Pilato. Fu crocifisso, morì e fu sepolto. Discese agli inferi. Il terzo giorno risuscitò da morte. Salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Atto di dolore. Mio Dio, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castighi, e molto più, perché ho offeso te, infinitamente buono e degno di essere amato sopra ogni cosa. Propongo col tuo santo aiuto di non offenderti mai più e di fuggire alle occasioni prossime del peccato. Signore, misericordia, perdonami. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Litanie dei Santi. Signore, pietà. Signore, pietà. Cristo, pietà. Cristo, pietà. Signore, pietà. Signore, pietà. Dio Padre, nostro Creatore, abbi pietà di noi. Dio Figlio, nostro Redentore, abbi pietà di noi. Dio Spirito, nostro Santificatore, abbi pietà di noi. Santa Trinità, unico Dio e Signore, abbi pietà di noi. Santa Maria, prega per noi. Santa Madre di Dio, prega per noi. Santa Vergine delle Vergini, prega per noi. San Michele Arcangelo, prega per noi. San Gabriele, prega per noi. San Raffaele, prega per noi. Voi tutti i santi angeli di Dio, pregate per noi. Sant'Abramo, prega per noi. San Mosè, prega per noi. Sant'Elia, prega per noi. San Giovanni Battista, prega per noi. San Giuseppe, sposo di Maria, prega per noi.
Voi tutti i santi patriarchi e profeti, pregate per noi. Santi Pietro e Paolo, pregate per noi. Sant'Andrea, prega per noi. San Giovanni e Giacomo, pregate per noi. San Tommaso, prega per noi. San Filippo e Giacomo, pregate per noi. San Bartolomeo, prega per noi. San Matteo, prega per noi. Voi tutti, santi apostoli, pregate per noi. Santi Simone e Giuda, pregate per noi. San Mattia, prega per noi. San Barnaba, prega per noi. San Luca, prega per noi. San Marco, prega per noi. Santa Maria Maddalena, prega per noi. Voi tutti, santi discepoli del Signore, pregate per noi. Santo Stefano, prega per noi. Sant'Ignazio d'Antiochia, prega per noi. San Policarpo, prega per noi. San Giustino, prega per noi. San Lorenzo, prega per noi. San Giovanni di Dio, prega per noi. Santa Giustina di Padova, prega per noi. San Gaspare del Bufalo, prega per noi. San Domenico Savio, prega per noi. Santa Veronica Giuliani, prega per noi. Santa Francesca Romana, prega per noi. Santa Gemma Galgani, prega per noi. Santa Rita, prega per noi. Santa Chiara, prega per noi. San Leopoldo Mandic, prega per noi. Santa Cecilia, prega per noi. San Cipriano, prega per noi. San Bonifacio, prega per noi. Sant'Agnese, prega per noi. San Tommaso Becket, prega per noi. Voi tutti, santi martiri, pregate per noi. Sant'Ambrogio, prega per noi. Sante Perpetua e Felicità, pregate per noi. Santa Maria Goretti, prega per noi. Santa Maria de Balma, prega per noi. Santi martiri di Cristo, pregate per noi. Santi Leone e Gregorio, pregate per noi. San Girolamo, prega per noi. Sant'Agostino, prega per noi. Sant'Atanasio, prega per noi. Santi Basilio e Gregorio Nazianzeno, pregate per noi. San Giovanni Crisostomo, prega per noi. San Martino, prega per noi. San Patrizio, prega per noi. Santi Cirillo e Metodio, pregate per noi. San Carlo Borromeo, prega per noi. San Francesco di Sales, prega per noi. Voi tutti, santi vescovi e dottori, pregate per noi. San Pio X, prega per noi. Sant'Antonio di Padova, prega per noi. San Benedetto, prega per noi. Voi tutti, santi sacerdoti, religiosi e religiose, pregate per noi. Santa Teresa del Bambin Gesù, prega per noi. San Giovanni della Croce, prega per noi. San Bernardo, prega per noi. San Francesco d'Assisi, prega per noi. San Domenico, prega per noi. San Tommaso d'Aquino, prega per noi. Sant'Ignazio di Loyola, prega per noi. San Francesco Saverio, prega per noi. San Vincenzo de Paoli, prega per noi. San Giovanni Maria Vianney, Santo Curato d'Ars, prega per noi. San Giovanni Bosco, prega per noi. Santa Caterina di Siena, prega per noi. Santa Teresa d'Avila, prega per noi. Santa Rosa da Lima, prega per noi. San Luigi,
prega per noi. Santa Monica, prega per noi. Sant'Elisabetta d'Ungheria, prega per noi. Sant'Anna, Madre di Maria, prega per noi. Santa Giovanna d'Arco, prega per noi. San Bruno, prega per noi. Santa Venera, prega per noi. San Padre Pio da Pietralcina, prega per noi. Santa Teresa di Calcutta, prega per noi. Santa Caterina da Genova, prega per noi. Voi tutti santi e sante di Dio, pregate per noi. Cristo, ascolta la nostra preghiera. Cristo, esaudisci la nostra supplica. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, perdonaci, Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, ascoltaci, Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. O Dio, nostro Padre Santissimo, tu lo sai. Senza il tuo aiuto, noi siamo tutti poveri peccatori. Tuttavia, pieni di fiducia nei meriti del tuo Figlio e dei suoi santi, ti preghiamo di renderci degni fin da ora del regno dei cieli, che tu ci hai preparato fin dalla fondazione del mondo. Amen. Per l'acquisto delle sante indulgenze, secondo le intenzioni del Sommo Pontefice e della Santa Madre Chiesa. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella intentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Atto di consacrazione dell'Italia al cuore immacolato di Maria. Maria, nella tua pienezza di grazia, sei perfettamente unita a Dio, colma della sua presenza, per quanto la stessa tua natura umana è in grado di contenere. E per questa perfezione, in vista della tua maternità spirituale sull'umanità, che ci chiedi questo atto di fede nei tuoi riguardi, poiché in te sola risplende il Signore. Consacrarci a te significa consacrarsi a Gesù, uniti a tutti gli uomini, in comunione con la Chiesa intera, col nostro Santo Padre, Papa Francesco. Noi ti rivolgiamo, o Padre, la nostra supplica, in particolare per l'Italia, attraverso il cuore e le mani della Vergine Maria. Padre, inviaci il tuo Santo Spirito, perché ciascuno di noi possa diventare uno strumento della tua pace, dalla fame e dalla guerra. Liberaci dalla guerra nucleare, da un'autodistruzione incalcolabile, da tutti i tipi di guerra e di calamità. Liberaci dai peccati contro la vita dell'uomo, dai suoi primi istanti. Liberaci dalla disperazione, dall'odio e dalla degradazione della dignità dei figli di Dio. Liberaci da tutti i generi di ingiustizia nella vita sociale, nazionale ed internazionale. Liberaci dalla facilità con la quale si calpestano i comandamenti di Dio. Liberaci dal tentativo di sradicare dai cuori umani
la verità stessa di Dio. Liberaci dalla perdita della coscienza del bene e del male. Liberaci dai peccati contro lo Spirito Santo. Liberaci. E tu, Madre di Cristo, e Madre di tutti gli uomini, noi chiediamo la tua protezione e la tua intercessione per l'Italia. Gesù Cristo, il Redentore del mondo, ci ha affidati a te. Prega tuo Figlio per noi, affinché invii nel nostro Paese in abbondanza lo Spirito Santo, lo Spirito di verità che è sorgente di vita. Accoglilo per noi e con noi, come facesti il giorno della Pentecoste, con i primi discepoli. Madre, tu conosci e condividi le nostre sofferenze e le nostre speranze. Oggi siamo qui davanti a te, Maria Regina della Pace, e con fiducia chiediamo la tua intercessione materna per far fronte alle sfide dell'avvenire. Oggi ti affidiamo il nostro Paese, l'Italia. Ti preghiamo, accompagnaci nel nostro cammino. Noi che vogliamo, come l'Apostolo Giovanni, accoglierti nelle nostre case, per imparare da te a diventare simili a Gesù. Sotto il manto della tua misericordia, noi ci rifugiamo. Santa Madre di Dio, assistici nelle difficoltà quotidiane che la vita riserva ad ognuno. A te, Aurora di salvezza, affidiamo il nostro futuro e il nostro cammino nel nuovo millennio. Ti affidiamo il nostro popolo italiano, a cominciare dai più deboli e sofferenti, i bambini non ancora nati, coloro la cui vita è minacciata, e coloro che sono nati in condizioni di povertà, i giovani alla ricerca del senso della vita, i rifugiati, le persone senza lavoro, quelle che sono provate dalla malattia, le famiglie divise, gli anziani privi di assistenza, e tutti coloro che sono soli e senza speranza. Guida i tuoi figli affinché tutti gli uomini, col tuo aiuto, riconoscano il Cristo, luci del mondo, che ancora una volta si riveli nella storia dell'umanità, l'infinita potenza salvatrice del tuo Figlio Gesù, la potenza dell'amore misericordioso del Padre. Che lo Spirito Santo trasformi le coscienze, che Egli guarisca la nostra memoria e purifichi i nostri cuori. Che Dio regni sempre in mezzo a noi. Lui che è Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Ci benedica Maria dal cielo, Madre Celeste e Regina, e riempia le nostre anime di un più grande amore a Gesù. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.